Va come sei la felicità ragazzi Ecco così Lentamente Lentamente Ecco, brave Fate in modo come se Anna Maria Col braccio Col braccio, così Alza Ecco così, però piano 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 Leggera, leggera No, così No, Eleonora Sembra la black dance Ecco, piano piano Con dolcezza Bravo Grazie Grazie Bravo Bene Stacca, stacca